. . . . . . . Mamma mi ha piacere, non dici una malabarola. Non dici una malabarola, non dici una malabarola, ma non dici una malabarola. Ehi, figli di soli già! Figli di un poco verano! Hoi! Pascale, Pascale, Pascale! Viene cunnega! Ma che stai, ma che è che ma che vanno! Viene te! Ma tu sì, viva ancora! Pascale! Un donna bella a casa mia, scurono sì, ma ma una malabarola. Quero? Allora! Uè, ma che lei si chiude curto curto te! Tutto a me la mia casa! Di te! Anilla, anilla! Ed alza anilla! Anilla la colonna del tetra! Allora! Su se non è caldera su... E quando hai fatto una malabarola? Ah! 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 Guarda a fargli della coppa! Cane! Molto cane! Molto pastino! Sì! Allora! Sì! Allora! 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 Che fa sparire la senza la ora chiesa? Per quanto scadella senza la manca? E come face? Se dove sta scendendo la liquido ora... E si... Fanno spadella senza la manca! Ma no, la mancherina! Giovanni, vanno bene ma che state? Sei già amica? Forza è questa? Ah sì, è! Eaci è! Trafato con me! Daci! E ci pazienti! E' sa che la carriolina è stata a Roma e ha fatta una brutta cosa di due cinematoni! Aspettate un po', poi stiamo parlando di cose, se è il momento in cui io devo parlare, perché è giusto che devo parlare, perché... No! Che mazzo filo ti fa? È giusto che tu devi avere soddisfazione e io ti devo dare soddisfazione anche perché io sono qui, non mi senti. E certe pagliasciate non le posso fare. Ma che cavolo questo fa? Ma che la ciappano, signor, non ne voglio fare niente, ma ci lasci il caffo! Ma basta! Ehi! Noi fai! Rucca, ma cadere! C'è? Ma ci siete a basciare? Ci sono andate! Dici qua! Dici qua! Dici qua! Basta il tempo lì da pana! Arazzare! Dici qua! Dici qua! Ancora! È giusto questo che! Ma come che passa a giro? Per favore un giardino! Doi qui! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.